Le note di Handel sono state la colonna sonora di una serata suggestiva con il Brenta che ha cullato il ponte e i tanti bassanesi presenti, tutti con il naso all'insù per non perdersi lo spettacolo pirotecnico del concerto Musica sull'acqua e per i reali fuochi d'artificio, chiamato ad aprire Opera Estate e al tempo stesso a celebrare la fine dei restauri del ponte e la sua promozione a monumento nazionale, grazie a chi, come l'onorevole Germano Racchella, lo ha reso possibile. Una scenografia d'altri tempi, un Brenta che ha ricordato il Danubio blu o il Tamigi del Settecento, un evento che all'inizio ha vissuto un giusto e sentito momento di raccoglimento per la tragedia della Marmolada, poi le note, i colori e le atmosfere dell'orchestra di Padova e del Veneto, diretta da Filippo Maria Bressan, che come aveva annunciato ha regalato ai presenti un finale maestoso. E mentre l'acqua, ahimè poca, del Brenta portava con sé i riflessi di un pubblico incantato, la musica di Handel ha lasciato spazio ai tanti applausi e alla promessa di un arrivederci.